Al centro-sinistra in Veneto è rimasto un unico motivo per abbozzare un sorriso al termine della tornata amministrativa 2018 e questo motivo ha un nome e un cognome, Andrea Cereser. È lui, il sindaco uscente di Sandona di Piave, a lasciare intatta la bandierina sul comune più importante in un ballottaggio nel quale l'affluenza, come nel resto d'Italia, è crollata, registrando nei 4 comuni al voto un massimo del 52% a Bussolengo e un minimo del 47% a Martellago. Dopo le cadute di Treviso e Vicenza, il PD mantiene dunque Sandona, con Cereser che rimane in sella, agguantando il 54,2% delle preferenze, battendo Francesca Pilla, fermata al 45,8% con la sua Lega sconfitta, unico neo del Carroccio nel trionfo generale veneto. Vittoria della continuità, quella di Cereser, ma non è difficile pensare che su questo risultato abbia pesato come un macigno la spaccatura del centrodestra. I veleni tra Lega e Forza Italia, le feroci accuse tra Pilla e il candidato azzurro Leo in queste settimane sono state fatali. E all'indomani della sconfitta si è già aperto un processo che potrebbe avere conseguenze pesanti sui rapporti tra i due poli del centrodestra. Anche perché laddove il centrodestra è andato compatto, ha vinto. A Martellago ecco il ribaltone storico. Andrea Saccarola, già in vantaggio al primo turno, ha conquistato il 52,1% dei voti contro il 47,9% della sindaca uscente Monica Barbiero e un centrosinistra che cade dopo 24 anni alla guida della città. Singolare il caso di Bussolengo nel Veronese, dove a vincere è stato il civico Roberto Brizzi, 53,9%, ma che ha avuto l'appoggio sia del PD, senza simboli, sia da Movimento 5 Stelle, Lega e Fratelli d'Italia, che avevano dato indicazioni di votarlo, anche se l'avversario, la sindaca uscente Paola Boscaini, era sostenuta da Forza Italia, pur senza simboli. Sfida fratricida tra civiche e progressiste invece ad Adria, dove a prevalere è Omar Barberato, 65,2%, contro il portacalori ufficiale del centro-sinistra Lamberto Cavallari, sostenuto dal Partito Democratico, ancora una volta sconfitto.